Logan, che hai fatto? Charles, il mondo non è più lo stesso I mutanti Non ci sono più ormai Lei cos'è? È come te Molto simile a te Le serve il nostro aiuto Qualcuno arriverà Qualcuno è già arrivato And you could have it all My empire of dirt I will let you down I will make you burn I will keep myself I would find a way Logan, tu hai ancora tempo